Persefone. Un luogo buio, sicuro, comodo, non poi così distante al focolare che vedevi da bambino, dove tra i fienili e le torbide affezioni giunse troppo svelta la noia d'esistenza. Lì, all'ombra della steppa, nacque un'amara lama con un sorriso acciaio, che crebbe tanto cieca nel suo freddo agire, corre in curva la sua schiena a tirar del destin le fila. Cresciuta e forte di disprezzo, porta in sé la falce con fare indifferente, capace d'ogni cosa nel mondo che calchiamo. Fa del terrore gioco per potersi riposare. È bella, non poco affascinante, ed ha occhi tanto vuoti che paion quasi i tuoi. Ride, ma il suo riso non fa di certo amore. Il suo lavoro non le procura tanti ammiratori. Miete il grano marcio lei e se ne compiace, togliendo ad ogni spiga un dente alla fortuna. Il suo abbraccio è caldo, sordo, senza infamia, di quella sordità che ti fa muti gli occhi. Gioca a scacchi. E paga. Paga per decidere l'incontro prima che tu ti sieda al tavolo. Dovrebbe forse interessarsi di morale e di giustizia. Può darsi, ma probabilmente non la pagano abbastanza. Non c'è, ma a differenza d'altri, t'ama. T'ama lo stesso, povero d'un diavolo. Sicuramente non ti vedrà mai. Ma non per questo non sa nulla di te stesso. A suo tempo, eppure, ella ti conobbe e si scrisse il tuo buon nome con le unghie nella carne. Non le feci certo torto con il tuo solo nascere. Lei è solo porto di ventura per chi di partire non ha scelto. Se non credi alle parole di questo pastore errante, fa che le orecchie tue bassino allo specchio. Chiedi alla morte quale sia il suo nome, e lei, gridando, in un sussurro farà il tuo.